Grazie a tutti. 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 Vai, vai. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Vai, vai. Vai, vai, vai. Vai, vai, vai. Vai, vai, vai. Bravo, vai, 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 vai. Grazie a tutti. va, vai, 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 vai. Grazie a tutti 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 No Grazie a tutti Grazie a tutti No Grazie a tutti Grazie a tutti Vai Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti Bravo Bravo Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti Vai Vai Grazie a tutti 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 Vai Vai Grazie a tutti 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 Grazie a tutti